Ah ne ho due Ah ecco c'è un tipo No scop Sono un pro gamer Ucciso let's go Ne ho ucciso un altro Capito ne ho ucciso un altro Sono tutti bot Roberto Sono tutti bot abbiamo vinto Sì ma madonna santa che cazzo Mi entro tutti non scopo quando ho bisogno Io sto la grande bestia che sto facendo 200.000 XP Ho già un plan tolto Rip Vieni Risaliamo il fiume nella fang Adoro quanti XP che sto facendo Oh vieni qua così andiamo nel fiume Ci sto messo benissimo di materiale C'ho 510 504 505 Legna 250 C'è nessuno Io si Qua di sicuro c'è qualcuno Ecco lo sapevo No hanno fatto una scala Sì stanno a costruire Non me ne frega niente Sono un pro gamer Come l'ho ucciso Dice l'altro Dice l'altro Mamma mia sono un cavolo di pro gamer Con il cecchino Tipo comic aids Dai uccidilo Sei chi è il brother Quello di loot è andato a fan bagno Guarda uno Guarda che da me non scappa nessuno Quando c'è il cecchino Tieni Ho una Una Da dentro Sponano gli zombie Comunque Ah dire si Sì Sono tutti scarsi C'è stata la missione Di cerchi nel fuoco Di scendere col motoscafo 100% Lì Io mi sento a mio agio Quando c'è il cecchino C'è di poco da barca Qui sotto Eccoli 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 Default Sono default Questo c'è la cool Let's go Medi hit C'è anche la barca Scusa ma hai fregato Lo scar Ah è qua Lo scar Si sto andando Trovato anche lo scar GG GG C'ho scar Tutto bello Quelli Non erano degni Della ghoul Sai come me la sono rischiata Io questa Per questa cosa Stavo crepando Nel fight Di prima Eh la mappa Io sto andando a cercare gente A te Arrivo Noi Noi Cehara Dove Sosco Oh Odio Uno l'ho già messo a terra CABLO ah si scusa per la schedina scusami mi stanno guardando tutti fatto male da lasciare il cecchino eh ma perchè era c'erano divisi anch'io sto andando in safe capire dove sono magari no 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 mister già c'è un altro che dov'io oh che culo oh cagare mi sono spaventato di nuovo oh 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 no cos'è la spada del lupo oh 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.